Specchio, servo delle mie brame, chi è ora la più bella del reame? Oltre le sette colline fatate, oltre le sette cascate, nella casetta dei sette nani c'è Biancaneve sfuggita alle due mani. Biancaneve giace morta nel bosco, il mio cacciatore me ne ha portato la prova, ecco guarda il suo cuore. È viva Biancaneve, la tua bella rivale, chiuso nel cofanetto c'è il cuore d'un cinghiale. Il cuore d'un cinghiale, il cacciatore mi ha tradito. Il cuore d'un cinghiale, lo punirò come merito. Andrò io stessa alla casetta dei sette nani ed assumerò un tale aspetto che nessuno potrà riconoscermi. Ecco, vediamo, un filtro che possa trasformare la mia perfetta beltà in bruttezza e il mio manto regale in un mucchio di poveri stracci. Polvere di mumia per invecchiare, per tingere le vesti, il nero della notte. Per arrocchire la voce risata di strega. Per imbiancare i capelli un urlo di terrore. Turbine di vento per agitare il mio odio. Lo schianto di folgore per mischiare il tutto. E adesso, filtro, compi la tua magia. Le mie mani. La mia voce. La mia voce. Nessuno mi riconoscerà. E ora, vediamo quale orribile morte per una così bella. Che cosa scelgo? La mela stregata. Il sonno della morte. Basta un solo assaggio della mela stregata. E gli occhi della vittima si chiuderanno per sempre. In un sonno mortale.